E' di gusto? Questa è la variazione. Due volte? E poi c'è questa cosa bella. Io ho la spalla a mezza morta. Sei sempre più forte di tutti. Sì, esattamente. Sì, esattamente. Sì, esattamente. Sì, esattamente. Sì, esattamente. Sì, esattamente. Sì, è sempre più forte di tutti. Stai registrando già. Esattamente. Sì, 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 esattamente. E tu la sai! Eccolo lì! Comunque è così, guarda! E tu la fai con le altre? Lo so! Eh sì, è così! È giusto! Eh, questa è troppo bella! Eh, questa è troppo bella! Yeah! Grandi! Sono dolioso, sono molto fiero!